Parla con me. Chiusa in questa scatola, ascolto i minuti, le ore, i giorni, i mesi. I miei anni cadono come pioggia sul vetro. Scivolano via inascoltati, ignorati. Nessuno se ne cura. Nessuno se ne accorge. Invisibile. Parla con me. Sordo, il silenzio attorno urla. Il mio grido non rimanda eco. Perdo le parole. Cadono nella rete intessuta per me. Cadono. Nessuno le raccoglie. Parla con me. Nel labirinto di Dedano mi agito. Gemo, piango, strillo, dove sei? Crudele occhio malvagio che mi scruta in silenzio. Mi osserva, mi giudica e ride di me come del ratto che corre sulla ruota. Parla con me. Giochi di parole. Parole che uccidono e risuscitano. Manipolano i miei pensieri. Mai un'assenza mi fu tanto presente. Sento il tuo respiro. Parla con me. No, ti prego, aspetta. Scivoli via. Tra le parole dette, non dette, lanciate, cadute. Precipito. Della musica in cui mi hai avvolta. Incantata, seduta. Ignorata, disprezzata, umiliata, rifiutata. Abbandonata. Parla con me. O taci per sempre.